Siamo con il Mago Forrest per la New Model Event Io sono New Model Event? Io neanche, la New Model Event sono sopra, noi siamo al... Mi è venuto di mal di testa dunque, puoi cominciare da capo Un santo però se non sbaglio di mezzo, Sanremo La New Model Event, io sono un ammiratore della New Model Event Quindi se ci mettiamo anche la I finale ci crediamo poi tutti Ho il poster nella mia cameretta, la New Model Event è la mia preferita Venga Ermi, venga, venga, carichiamo Siamo qua, Sanremo, Mago, in veste di... In veste di New Model Event, di modello, no, di modello Scusa che intanto carichiamo No, caricate, caricate Ci abbiamo il tavolino, ci vuole fare un'esibizione così al volo? No, non ve la meritate, nel senso che è così pessima che... Grande Mago Non ve la meritate Bocca al lupo per questa sera Bocca al lupo per tutto Ciao Grazie Grazie Ciao, grazie Mago Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti